C'era una volta, in terra di Bretagna, un duca e una duchessa senza figliuoli che, incapaci di rassegnarsi, tanto avevano insistito nelle orazioni che il buon Dio, che spesso tende a lasciarsi cadere dall'alto, aveva fatto loro dono di due bellissimi gemelli, un fanciullo e una fanciullina, ma il giubilo fu di breve momento perché il loro arrivo costò la vita alla madre. Il duca, soffocando il suo dolore, educò il maschio al governo e la bimba alle arti femminili. I due fanciulli crescevano leggiadri e spensierati finché un giorno il padre li chiamò a sé. Era sul letto di morte. «Figli miei, accorrete! Eccomi padre! Eccomi padre! Figli miei, è giunto per me il momento di lasciarvi. A te che sarai il mio successore, raccomando probità e saggezza. Sii mite coi deboli e forte con i potenti. E soprattutto ricordati di non colpire mai il nemico caduto». «Certo che no, padre. Potrebbe rialzarsi». «Ti raccomando, tua sorella, sistemala con giuste e onorevoli nozze e sposati presto anche tu perché possa continuare la discendenza a maggior gloria del nostro casato». «Ma padre, il matrimonio è la versione in prosa del poema dell'amore». «Ma padre, una moglie a lui, se una moglie fosse una cosa buona, anche Dio ne avrebbe una». «Figli miei, sono certo che mi obbedirete perché io so quanto voi mi amate. Ci ho detto, morì. I due giovinetti piansero 3 giorni e 3 notti. Poi, la sera del funerale, crescendo la disperazione, i due fratelli scesero dai loro letti per consolarsi con il reciproco abbraccio. Non piangere più, sorellina. Consolati invece pensando che presto farai la volontà paterna convolando a nozze ed io pure andrò sposo». «Sposo tu? E a chi di grazia? Non a quella damigella che al ballo ti faceva gli occhi dolci ed era strabica». «E tu? Non ti piacerà quel giovine che al torneo ti ammiccava? È così brutto che quando fa le smorfie migliora». «Certo che no, è difficile incontrare il mio gusto. Come potrei trovare un giovine più avvenente di te, mio specchio?» «Ed io, una donzella più soave di te, mia immagine. Come potremmo essere separati noi che abbiamo sempre giocato insieme?» «Mangiato insieme». «Studiato insieme». «È l'uguaglianza che appaga il cuore». «Sì, la felicità nasce gemella. Come Narciso io mi specchio in te, il tuo volto è mio». «Sono miei i tuoi occhi». «Miei i tuoi capelli». «Mio il tuo cuore». «Mia la tua bocca». E per quella notte i due candidi peccatori non parlarono più. Ahimè, a differenza del sole, l'uomo è più ardente all'ora di coricarsi. La passione vola, il piacere corre, la ragione cammina. Non c'è da meravigliarsi se arrivò troppo tardi. E poi, erano così giovani. Ma l'amore e le uova è bene che siano freschi. E poi non erano del tutto colpevoli, perché la purezza sta anche nel non vedere il male. Sarebbe troppo bello se gli innocenti avessero le virtù dei malvagi. Io non sono di quei bacchettoni per i quali l'amore non si fa, si commette, ma mi sembra il trionfo della speranza sull'esperienza. Ah, le complicazioni del sentimento mi lasciano così perplesso. Per me, che non sono mai stato innamorato, l'amore è una lingua straniera. Comunque non mi preoccupo di evitare le tentazioni. Con l'età sono loro che evitano me. Le donne? Ah, io le distingo poco tra di loro, come le pecore in un armento. E in un altro senso, per me sono come gli elefanti. Non mi dispiacerebbe vederne qualcuno, ma non vorrei ritrovarmelo nel letto. E in senso ancora più lato, sono per me come la vita. Quel che ne capisco è la parte che non conta, che essere curioso la donna. Secondo il poeta, è il più delizioso difetto della natura. Secondo il cinico, è un torrente che cambia spesso letto e talora ingrossa durante il suo corso. Secondo il timido, è una brace ardente da prendersi con le molle. Secondo l'innamorato, è una tigre che a volte divora e a volte si fa scendiletto. Secondo il marito, è paradiso per gli occhi, purgatorio per la borsa e inferno per la pazienza, a meno che, come dicono certi miei confratelli, non sia il migliore sostituto dell'uomo quando si ha la scarogna di non essere pederasta. Thank you.
Io diletto, io trasecolo. È successa una cosa inaudita. Sono incinta. Ma com'è possibile generare tra fratelli? Com'è possibile che da tanta gioia nasca tanto dolore? Ahimè, quanto di rado la felicità dà la felicità. Ed è peccato, ma se eravamo già uniti nel grembo materno. E poi non vedo proprio perché sull'amore debbano dettar legge i religiosi, che se ne sanno qualcosa, beh, non dovrebbero saperla. Ahimè, sì, è peccato ed io lo sapevo. Ma come mi riesce difficile il pentimento? Siamo dunque disonorati? Purtroppo, più alto è il rango, più grande è il disonore. No, non c'è una via d'uscita. Penso, ma sono confuso, disorientato. Sono troppo giovane. Consultiamo il gran vassallo, che fu consigliere di nostro padre. È una gran brava persona. Quello? Oh, le brave persone sono le persone che conosciamo poco. Ma è un vecchio saggio. I vecchi sembrano tutti saggi, perché non amano più. E poi, credimi, è giusto, probo, lungimirante. Basta, basta! Quante virtù mi fai odiare! Oh, eccovi finalmente! Grazie di essere venuto. È successa una cosa tremenda, che non si può dire forte, ma solo sussurrare ad un orecchio amico. La situazione è grave. Va bene che sotto l'ombelico non c'è religione, ma quello che avete fatto voi è peggio di un peccato mortale, è un errore mondano. E poi, figliuoli, l'amore è come un pozzo. Ottimo se ci bevi, tremendo se ci caschi dentro. Purtroppo, giovinotto, data la situazione, non potete condurla all'altare per coprire gli altarini. Ma non piangete, ragazzi miei, c'è un rimedio per ogni colpa. Nasconderla? Vediamo. Bisogna ragionare con i piedi di piombo. Se voglio aiutarvi, debbo essere molto equilibrato, anzi un equilibrista. Voi sapete che, come tutti, io ho in me un angelo e un diavolo. Uno tira su, l'altro tira giù. Per quello la mia coscienza è elastica. Bisogna pensare all'occhio del mondo, perché il disonore è micidiale. Ma sapendoci fare, vedrete, l'onore ricresce come i capelli. E poi non è mai bene iniziare la vita con uno scandalo. Bisogna tenerlo in serbo per dare pepe alla nostra tarda età. Conviene dunque che vi separiate subito, perché potreste tradirvi con un solo sguardo o una sola parola. E quando si parla senza pensare, che si dice quello che si pensa. Presto, mio signore, radunate tutti i vassalli e fate giurar loro fedeltà a vostra sorella. Poi, senza indugio, partite crociato in Terra Santa, mentre in gran segreto e con la mia protezione la nostra piccola duchessa potrà sgravarsi del suo colpevole pondo. Dopo dovrò consigliarle qualcosa di drastico, ma bisogna essere realisti. I gigli non fioriscono se non si coprono di letame. Parlo in teoria, beh, sarebbe pericolosissimo se credessi a tutto quel che dico. Amore, amore, pizzicor. Ahimè, la pena mi soffoca. Ah. Ahimè, lo strazio m'uccide. Amore, amore, batti cuore. Io affronterei sereno il disprezzo della gente pur di non separarmi da te. Io adorato, se ti perdo non mi ritroverò mai più. Amore, spero, amore, di farmi onore in battaglia. Disonore! Sei la sola ragione per cui mi dispiacerebbe morire. Addio, amore. Amore, addio. Bravo, bravo. Andate in quelle lontane terre. Il cielo ve ne renderà merito. Nella sua infinita misericordia, la provvidenza invia i missionari come un dono per i poveri cannibali affamati. All'amor. Non mi so proprio spiegare perché si celebri l'amor. Fa penare, lagrimare, fa morire di cherpacuor. E se un giorno tu cercherai di conquistare una beltà, senza soldi resterai e l'infame ti tradirà. E se poi capiterà che venga al mondo un bambinel con un paio di papà, va a finire con un duello.
se poi la gelosia il tuo cuore morderà, giungerai alla follia ed ognun ne riderà. Viva l'amor! Usa il sole col suo amore la dolce terra fecondar, ma poi dopo con sudore al villano tocca vangar. Grazie amore, dono divino, i menestrelli fai cantar, ma sul fare del mattino i somari fai ragliar. Sempre il bacio dell'amore i cuori ardenti manda in ciel, ma poi lei col suo candore fa di lui il suo zimbel. Se ti sposi che piacere, quale gran felicità, ma poi devi mantenere lei la mamma ed il papà. Viva l'amor! Pur chi mai lo crederà, lo so anch'io cos'è l'amor, cioè qualcuno che mi sta veramente molto a cuor. Mi capisce, mi sostiene, non si stanca mai di dar, ed io pur voglio il suo bene e continuo a ricambiar. Sempre sempre in cuor mi sta e sempre sempre in cuor gli sto. So che mai mi tradirà e so che mai lo tradirò, ma chi è ve lo confesso, il segreto svelerò. Il mio amore sono io stesso e in eterno mi amerò. Tutto è andato per il meglio, vi siete felicemente sgravata e avete avuto la gioia di allattare il vostro bambino, ma ora bisogna pensare alla sorte di questo innocente peccatore. La via migliore per lui e per noi è di metterlo nelle mani di Dio, cioè deporlo in una barca e affidarlo alle onde del mare. Forse un consiglio audace, ma non è male ogni tanto accendere una candela al diavolo. Se il Signore nella sua infinita sapienza lo farà annegare, vuol dire che lo vuole lassù, altrimenti, ma no, no, Madonna, non fate così, vuol dire che lo chiuderemo in una botticella ben catramata che lo ripari dal vento e dalla pioggia. Via, non vi disperate, vuol dire che metteremo nella botticella queste monete d'oro e queste stoffe pregiate come ricompensa per chi lo raccoglierà. Saranno la salsa che fa ingollare il pesce stantio, ma non vi disperate, vi ho detto, Madonna, vuol dire che aggiungeremo al resto questa tavoletta d'avorio nella quale si spiega che discende da nobile casata, così che non verrà disprezzato come figlio di nessuno. Andate voi altri. State serena, Madonna, tutte queste attenzioni proveranno al Signore che, pur assoggettandoci alla sua volontà, noi avremmo caro che il piccolo nocchiero giungesse in porto. Che cosa c'è? Sentiamo! Una buona notizia! Sappiate, Madonna, che vostro fratello espirato mentre si accingeva a partire per la Terra Santa, ma è morto di dolore per la vostra lontananza, e questo deve essere per voi motivo di grande conforto. Anche perché finalmente potrete convolare a giuste e non peccaminose nozze, come la vostra giovinezza e il dovere dinastico vi impongono. E non vi mancheranno certo i pretendenti. Io stesso, modestamente. E non mi dite che ho ammazzato il vostro bambino. Ve ne farò degli altri, lo so. Non sono bellissimo, ma splendo per le mie commendatizie. Non sono giovanissimo, ma splendo per la mia sagacia. Non sono forse neppure integerrimo, ma può essere una virtù anche il non possedere tutte le virtù. E se non vi fossi simpaticissimo, non credete che sia un vantaggio? Il nostro legame non potrebbe che migliorare. Ah no? Proprio no, bene. Non vorrei che aveste a pentirvene, se ci tenete tanto a regnare da vergine, seppure tardivamente. Oh! Un uomo come quello è un invito al pulsellaggio perpetuo. Non voglio commettere un adulterio postumo. Preferisco essere infelice nella memoria del mio diletto che felice con un altro, un tipo come quello, poi. Ha portato la sventura nella mia vita. Sono certa che se incontra un gatto nero è il gatto a cambiare strada. Oh, quel messere sarà prudente, ma è un impudente. Come osa aspirare alla mia mano? Lui, che respira un'aria tanto più bassa della mia, dovrà accontentarsi d'un compenso in oro.
È il tipico cortigiano che come ledera si aggrappa a tutto pur di salire, ma poi, come la scimmia, quando giunge in cima, mette in mostra le sue parti vergognose. Certo, se lo sposassi un vantaggio lo avrei. L'inferno non mi farebbe più paura. Inevitabile. Chi divide lo stesso letto finisce col moltiplicarsi e così questi poveri figliuoli si sono trovati nei guai col cielo e col mondo e hanno dovuto ricorrere a un uomo in gran fama di saggio che però osservava le regole dell'onore come si osservano le stelle da molto lontano ma gran campione di diplomazia che sarebbe l'arte di dire a qualcuno di andare a quel paese in modo tale che lui non veda l'ora di fare i bagagli. Che tatto, non come me che direi in bocca al lupo ad un agnello. Ma non hanno sbagliato i giovani infelici a rivolgersi a lui. Nessuno mai somiglia a un onest'uomo come un mascalzone che l'ha fatta franca. E bisogna dire anche che si è prodigato molto, mo. Le nostre buone azioni a volte sono più losche dei nostri peccati. È tradizionale. Nella processione dei furbi è sempre il diavolo quello che porta il cero più grosso. Che differenza con la duchessina, così giovane eppure così coerente, che rimase davvero fedele ai suoi principi e al suo amore. A differenza di molte donne per le quali la parola costanza indica quel lago che con le sue acque bacia quattro paesi diversi. Che viene istintivo domandarsi, chi merita veramente il castigo? Chi si è macchiata la coscienza per ingenuità o chi l'ha mantenuta netta per malizia? Spinosa questione, quasi come quella dell'uovo e la gallina, ma qui sono sicuro, È nata prima la gallina, non mi vedo nei giorni della creazione il buon Dio intento a covare. Ma non ha importanza, una cosa è certa, se chiudi la porta all'errore, spesso lasci fuori anche la verità. Anzi, ho scelto di narrarvi questa storia orrida e meravigliosa, una delle mille leggende fiorite intorno a un luminoso personaggio medievale, perché dimostra che Dio ha un debole per i peccatori, che faticano tanto più dei buoni a fare il bene, spesso ci riescono meglio e possono essere di grande aiuto all'umanità. Un cuore devastato dalle passioni è più aperto alla generosità di uno barricato dietro alle sue virtù. Per me molti santi erano delle canaglie che sono rimaste particolarmente simpatiche al buon Dio e deve essere un sollievo per lui, perché anche Dio ha il suo inferno e il suo amore per gli uomini.
L'uomo è il solo animale che arrossisca, ma è anche l'unico che ne abbia bisogno. Persino molti buoni non sono che cattivi affetti da una forte pigrizia. Vedi i ben pensanti che pensano pochissimo e sempre male del prossimo. Vedi i moralisti che condannano le corride non perché il toro soffre, ma perché il pubblico si diverte. Vedi i bigotti: andare continuamente in chiesa non fa di un uomo un cristiano, come andare continuamente in una scuderia non ne fa una carrozza, non c'è da meravigliarsi. A differenza degli insetti, l'uomo è una farfalla che col tempo diventa un verme. Che verme! Pensaci, amico mio, Dio amando gli uccelli ha inventato gli alberi, l'uomo amando gli uccelli ha inventato le gabbie. Ah, starei per dire che l'unico difetto dell'umanità è quello di non essere umana. Che sofisma! Mai essere troppo cerebrali. I filosofemi e le scoreggi hanno questo in comune, che sono folate d'aria e che escono una di su e l'altra di giù. Boh, se vado avanti di questo passo finirò col dire: il gufo è mortale, Socrate è mortale, quindi Socrate è un gufo. D'altra parte, noi religiosi siamo la prova vivente della malvagità dell'uomo. Se fosse buono non avrebbe nessun bisogno di mediatori per trattare col cielo, comunque anche noi. Come dice il proverbio, il diavolo arriva fino in cima al campanile a forza di arrampicarsi alla tonaca del curato. Intanto diamo un'infinità di buoni consigli per consolarci di non poter dare cattivi esempi. Poi molti di noi sono ipocriti, per forza, non si può amare la verità, è nuda. Aggiungi che è più vicino a Dio un ateo che ama un cane di un prelato che ha in uggia l'umanità. Quanto alle nostre pecorelle, che spesso sono dei pecoroni, è inutile cercare di farle ravvedere. Per molti di loro correggersi significa soltanto cambiare difetti, insomma, uomo avvisato, fiato sprecato. Inoltre, molti invece di pregare si limitano a fare complimenti al buon Dio e in genere non gli chiedono di aiutarli a fare la sua volontà, ma di approvare la loro. Il meglio che gli sappiano dire è: rendimi migliore, ma non a mie spese. Insomma, se non ci fosse l'inferno, sai quanti si preoccuperebbero del paradiso? Io sì, ci vorrei andare in paradiso, perché amo la solitudine. Altro che cristiani soldati di Dio, se fosse vero, chissà quanti sarebbero stati impiccati per alto tradimento. Insomma, l'Eterno ha creato il mondo dal nulla, ma il nulla traspare ancora, specie dal nostro cuore, che devo dirvi. Se l'uomo fosse davvero l'immagine di Dio, non saprei proprio cosa pensare di Dio. Stagionaccia, provo un certo rimorso all'idea di aver mandato fuori a pescare il barcaiuolo che serve il convento. Ah, Deo gratias, l'hai scampata anche se a mani vuote, ma non importa, vuol dire che anche per oggi i miei fraticelli mangeranno lenticchie. Ma non sei a mani vuote, fai vedere che cos'hai costì. Oh,
una botticella, sì, capisco, un modesto frutto del mare, ma tutto può venire buono per la casa del Signore. Oh, ma dico, qui c'è un bambino, presto, apriamo. Ah, che bella creatura, è un dono del cielo e che splendide stoffe lo circondano. Toh, c'è anche una tavoletta. Sono di nobile origine, ma per mia sventura ebbi mia zia come madre e come padre mio zio. Oh, per allevarmi e istruirmi mettete a frutto quest'oro. Oro, allora ci debbono essere delle monete, andiamo a vedere. Cosa guardi tu? Eccole qua, che meraviglia. Bene, amico mio, vieni qui e ascolta. Tu che hai famiglia, che hai moglie e due figliuoli, farai allevare questo piccino come figlio vostro senza dire niente alla gente dell'isola. Mi raccomando, è per il tuo scomodo. Eccoti qua. Una, due, tre monete d'oro, mi raccomando, acqua in bocca. Oh, come madre mia zia, che famiglia disastrata. Beh, tutto è scritto lassù, sebbene con qualche errore di ortografia. Quanto al piccolo, vorrei dare un patrimonio sicuro a quel bel frugoletto. Sì, il denaro è la terza mano dell'uomo, anche se Dio lo disprezza, basta vedere a chi lo elargisce. Ma come potrò aumentare le sostanze di quell'infelice? Beh, un sistema ci sarebbe, prestare a interesse. Ma si sa, il traffico di denaro è vietato a noi religiosi. Ah! Farò così, mi rivolgerò a un onesto usuraio che a questo peccato ha già fatto il callo, così che ne avranno vantaggio sia i suoi interessi sia la mia coscienza. Quanto al piccolo, lo terrò come un figlio, insegnandogli tutto ciò che so, legge, lettere, scienze cristiane. Ma non voglio farne un teologo, che è la più feroce caricatura di un apostolo, né tantomeno un erudito che riempie il suo vuoto con l'inutile, perché si sa, ci sono imbecilli superficiali e imbecilli profondi. Come mai i bambini sono così intelligenti e gli adulti così cretini? Deve essere colpa dell'istruzione. Che nome gli metterò? San Pietro per me fu grande perché, fidando in Gesù Salvatore, le reti gettò, il mar spopolò, poi tutto lasciò per suo amore. Sui flutti marciò, la chiesa fondò, Gesù le chiavi gli affidò, fu papa ed un dì da santo morì, e cielo e terra illuminò. No, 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 ti sei sbagliato, Pietro proprio non può andar. Il suo nome venerato, tristi cose fa pensar. Fu sulla croce il misero inchiodato e per giunta testa in giù. È un presagio troppo sfortunato, via non ci pensare più. Battista che fu cugino a Gesù e un santo che assai mi sta a cuore, guarì, convertì, le fiera mansì e un dì battezzò il Redentore. Deserti abitò, locuste mangiò, il bieco Erode contrastò, infine al Messia aperse la via, l'agnello al mondo presentò. No, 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 ti sei sbagliato, il Battista non può andar, perché venne decollato Salome per contentar. Fu con un ballo molto lussurioso che l'Erode ne vedì, di Battista il capo glorioso come premio gli cartì. San Bartolomeo, castissimo ebreo, è il santo che fa il caso mio. L'Armenia girò, il ben seminò, quel re convertì al vero Dio. I pi migliorò, i rei emendò, dai folli demoni cacciò, prodigi compì e quando morì la lava di un vulcan fermò. No, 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 ti sei sbagliato, questo santo confessor, prima d'essere trucidato ne passò d'ogni color, dagli infedeli venne scorticato con la pelle a disseccar, è un presagio troppo sfortunato, ti conviene sorvolar. Il calor di un grande affetto è la vera eredità, questo caro pargoletto il mio nome porterà, lo chiamerò Gregorio come me, chissà che un giorno non sia il mio successore alla guida del convento. Fermi,
Fermi ragazzi, non vi accapigliate. Ricordatevi che siamo tutti fratelli, anche se è un po' difficile stabilire chi è Caino e chi è Abele. Abate, abate, aiuto! Che c'è? Giusto voi, reverendo. Sì? Guardate che cosa ha fatto il vostro protetto ai miei poveri figliuoli. Ah. Ma mi hanno salito in due. No, no. Ragazzate. È stato lui, è stato lui. Hanno fatto bene, signorino. Come? Che ti gingilli con i libri mentre loro sgobbano come bestie. Ma ora la paghi, sai, bastardo. No! Te lo voglio proprio dire. Non sei frutto delle mie viscere, ma un rifiuto del mare. Figlio di chissà chi, venuto da chissà dove, e raccolto per carità. E adesso ti servo io. Corro a dirlo a tutto il paese. No, buona bastardo. Donna, no. Che disgrazia. Bastardo. Che disgrazia. Ditemi, buona abate, è vero? E allora me ne andrò. Non posso più stare in quest'isola. Sarò cavaliere di Ventura. Girerò il mondo e riscatterò i miei oscuri natali. Benedetto ragazzo, non devi prendertela per le minacce di quell'arpia. Nulla fa rumore come i tamburi e la gente da poco, ma appena uditi si dimenticano. Perdona i tuoi fratellastri. La loro è tutta invidia, la gente si sa, tira i sassi agli alberi più ricchi di frutta. E perdonale se ti hanno accusato ingiustamente. Errare è umano e dare la colpa a un altro è ancora più umano. Smettila di sognare. Vuoi fare il cavaliere? Che cosa avrà mai la gloria da ispirare tanta imbecillità? A me sembra il tipico fumo senza arrosto di cui si parla tanto. Ragazzo, ragazzo, è proprio vero che quando si arriva all'età della ragione si comincia a sragionare. Resta qui, diventa un buon religioso. Sì, lo capisco che ti deludo facendo sbollire i tuoi ardori, ma che vuoi farci? Io sono un realista. La vita mi ha aperto gli occhi. L'uomo nasce senza illusioni, senza capelli e senza denti, e muore senza illusioni, senza capelli e senza i denti. Che ne sai tu della cavalleria? Quello che ne hai letto sui libri. Ma non basta, dai retta a me. È più facile dire che fare, a meno di non essere balbuzienti. E poi possiedi un abituccio solo, non hai né cavalcatura né armatura, non sai neppure chi sei. No, figlio mio, non fare così. Perdonami, ho mentito per trattenerti qui e proteggerti. Si fanno più sciocchezze per saggezza che per idiozia. No, tu devi sapere che sei di nobile origine. Ecco, leggi questa tavoletta che avevi tra le fasce quando fosti raccolto. Non inorridire, abbi misericordia dei tuoi poveri genitori. Ricordati che spesso i vizi sono virtù impazzite. Va bene, farai il cavaliere e partirai con queste stoffe con le quali fosti raccolto. Ti farai vesti preziose e guarda, guarda, questo oro è tutto tuo. L'ho fatto fruttare per te. Vedrai, nel mondo nessuno ama chi dà consigli, ma tutti amano chi dà denaro. Attento a come lo spendi. Sai come si dice? Chi corre dietro i soldi è avido, chi li mette via è avaro, chi li spende ha le mani bucate, chi li eredita è un parassita, chi non li arraffa è senza ambizioni, e se uno ne risparmia un po' dopo una vita di duro lavoro, la gente gli dà dell'imbecille. Con questo viatico potrai armare un intero vascello e affidarti ai venti di Dio per diventare artefice del tuo destino. Va, va, figlio mio, e ringrazio ogni giorno il Signore di averti fatto sano, forte e cristiano. Pensa che sventura se fossi nato ebreo. Nella Torah hanno 630 leggi, noi con 10 comandamenti ce la caviamo. Parti felice, hai un intero mondo da conquistare, non come l'uomo d'oggi che poverino possiede tutto e nient'altro. Buona fortuna, figlio mio. La vita è dei giovani, a patto che diventino vecchi. Thank you.
fate in questo porto? Indietro, indietro! Tornate per dove siete venuti! Sono Gregorio, il cavalier del mare, e le mie intenzioni sono pacifiche. Dove mi trovo? Questa è la capitale del Ducato di Bretagna, l'ultima città rimasta libera dopo una sciagurata guerra. Oi noi, la nostra leggiadrissima duchessa, decisa a rimanere vergine, ha rifiutato 1000 pretendenti. Tutti hanno rispettato il suo volere, salvo il perfido margravio di Lotaringia, che dopo un lungo e inutile corteggiamento, per vendetta, ha invaso le nostre terre. E ora ci stringe d'assedio e, quel che peggio, uccide tutti i nostri paladini, sfidandoli a singolar tenzone. Ma io cercavo appunto una palestra d'armi dove provare il mio valore. Ti ospiteremmo con gioia, ma siamo ridotti alla fame. La mia nave è carica di grano, il mio forziere è carico d'oro. Metto tutto a vostra disposizione. Il cielo ti rimeriti! Viva il cavalier del mare! Strano destino d'acqua quello di Gregorio, non per nulla cavalier del mare. Nasce e subito, come Mosè, è in balia dei flutti. Poi deve versare un mare di lacrime per le angherie della matrigna, dei fratellastri e soprattutto per l'involontario peccato delle sue origini. Ora è di nuovo sulle onde, in cerca di miglior fortuna, e sta per finire in un mare di guai con una guerra che l'aspetta, come mai tutti a lui. La gente comune direbbe che non ha importanza. Una disgrazia non è una disgrazia se capita un disgraziato, mentre un filosofo ti direbbe che nella tua battaglia col mondo ti conviene scommettere sul mondo. Ma via, c'è da essere invidiosi dei laici che possono prendersela con le stelle. Come mai nelle questioni più nevralgiche il Padre Eterno si fa un dovere di non mettere mai naso? Non si può non restare perplessi. È come se lo spettacolo della nostra pena lo sconvolgesse tanto che volta la testa da un'altra parte. Sì, si ha un bel dire che spesso lui ci aiuta non aiutandoci, che è colpa nostra se non comprendiamo che il momento migliore per abbandonarci a lui è quando lui ci abbandona, ma a volte viene istintivo dirgli: Dio, Dio mio, se davvero sei dappertutto, come mai tanto spesso io sono da un'altra parte? E se si fosse preso un procuratore per sbrigare gli affari di ordinaria amministrazione, quelli che riguardano noi ad esempio, magari, come dicono gli irriverenti, ha scelto il diavolo in persona. Dopotutto Dio e diavolo sono entrambi foglie di fico della fantasia. È legittimo avere qualche dubbio. Persino il pastorale del vescovo è fatto a punto interrogativo. E il diavolo, questo grande incompreso, sicuramente c'è. Molti hanno negato l'esistenza di Dio, ma nessuno è mai riuscito a confutare l'esistenza del diavolo. E a sua scusante bisogna dire che abbiamo sempre sentito una campana sola, perché i libri li hanno scritti tutti i religiosi. E poi via, diciamolo, questo diavolo si comporta proprio da buon diavolo. Comunque è meglio aver fede in lui che non avere nessuna fede. Mamma mia, quanto parlo! E sì che il silenzio dovrebbe essere la lingua madre di noi monaci, ma è già triste non aver nulla da dire. Se si dovesse anche tacere, tornando a noi, non credere in Dio e respingere un'ipotesi affascinante. Certo, se esiste, non ha nessuna fretta di dimostrarlo. Forse bisognerebbe incoraggiarlo, e anche se non c'è, far finta di credergli. Gli fa tanto piacere. Ma perché mi impiccio? Dopotutto, se esiste o non esiste, è affar suo, dice la saggezza antica. Se non trovi Dio in te, lascialo dove sta. Già, ma per trovarlo proprio lì bisogna studiarsi a fondo. Come? Conosci te stesso, mamma mia. Se mi conoscessi scapperei a gambe levate. È un grande mistero, meno male. Su questa terra non si combina niente senza mistero. Oh Dio, esisti, ti prego. Beh, a voler essere obiettivi, prove della sua esistenza ce ne sono. Per esempio, se non esistesse, come farebbe ad avere un figlio? Aggiungi la prova concreta della creazione del mondo, che deve essere ricostata una bella fatica, anche se stiamo ancora oggi scontando la sua civetteria di voler far tutto in 6 giorni. Ma si vede che prima si annoiava, poi inventò l'uomo e incominciò a ridere. Più mirabile, armoniosa è la scala ascendente degli esseri viventi, dall'insetto su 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 fino al filosofo. Questo
è il parere del filosofo, perché l'insetto non si è pronunciato, insomma, ha fatto tante e tante belle cose che per modestia Dio dovrebbe essere ateo. Comunque lui sa che ci sono io, sì? Allora mi basta, boh. Speriamo che oggi sia di buon umore. Ho fatto qualche pensierino eretico, ma son certo che mi perdonerà. È il suo mestiere, rallegratevi dunque, fratelli. Dio esiste ed è gioia. Per quello ha appeso il sole davanti a casa sua. Noi vaghe stelle, pianeti dal cielo blu, raggi benevoli e lieti mandiamo giù, con sapienza ed equità tutto influenziamo, e di mille qualità gli uomini dotiamo. Venere invita ad amare ed a sognar, Marte incoraggia ad osare ed a lottar. Diventar poetica la gentile luna, mentre Giove in quantità sparge la fortuna. Al sommo ben ci ispiriamo, che tutto sa, gli angeli a darci invidiamo, grazie e bontà. Osa il sole dispensar luce nel pensiero, e Saturno vuole far l'uomo più severo. Mercurio dà intraprendenza e abilità, insieme a noi per prudenza a guardia sta. Tuttavia l'umanità, capricciosa e stolta, fa disastri in quantità quando non ci ascolta.
Come l'amore, la guerra trova sempre la sua strada. E la guerra di cui vi parlo scoppiò giusto appunto per amore, perché le donne, come Elena di Troia insegna, sono state in ogni tempo un'ottima scusa per sgozzarsi. Gli uomini amano la guerra, dà loro importanza, induce le signore a prenderli sul serio. E com'è bello marciare contro il nemico al suono della cattiva musica e delle cattive ragioni. Si sfogano tanti livori per quello. Finché la guerra sarà malvagia, sarà popolare. Se diventerà cavalleresca, come si auspica, interesserà subito molto meno. Boh, forse ho detto una sciocchezza, ma solo gli idioti non sbagliano mai, e per di più quando trovo qualcuno del mio parere ho l'impressione di avere torto. La guerra è la madre degli eroi, ma solo perché molti non hanno il coraggio di essere vigliacchi. E l'eroismo ingolosisce sempre, perché insieme alla santità è il sistema più sicuro per diventare famosi senza avere talento. Sicché con un vessillo non è difficile trascinare la gente dove si vuole, anche perché l'uomo è sempre pronto a morire per un'idea, purché non l'abbia del tutto chiara. Comunque, i buoni della situazione si riconoscono dall'aggressività che si attirano. Essere nel giusto non ha mai reso caro nessuno. E quando scoppia una guerra, si scatena una specie di sagra dell'odio, che sarebbe il pus del cuore. Sì, si ha un bel dire che Dio ha inventato il cervello e non ha inventato la spada, ma la rabbia cieca con la quale sosteniamo i nostri errori è direttamente proporzionale alla grandezza dell'errore. Ed è tipico che quando a prenderti a calci in culo è un potente, per di più prepotente, va a finire che il fellone diventa il tuo culo illividito. Beato il domatore nella gabbia dei leoni. Almeno lì ci sono le sbarre di ferro a difenderlo dalla ferocia degli uomini. Temo che il diavolo dovrà lavorare giorno e notte se vorrà rendere l'inferno peggiore di questo mondo. Ma questa è la realtà e bisogna adattarsi. Probabilmente nella vita vera anche San Giorgio avrebbe ammazzato la principessa e sposato il drago. Ma triste sorte dell'uomo! Siamo nati per soffrire, ci siamo riusciti, Dio non ha nessun bisogno di punirci. Lo facciamo così bene da noi. E più triste ancora è che nessuno perdona mai i propri nemici. Invece sarebbe tanto bello farlo, niente li irrita di più. Obiettivamente una guerra è molto meglio vincerla, anche perché dopo rimane più facile giustificarla. Ma se per quello ogni evento umano sembra inevitabile, se passa per le mani di uno storico che sa il fatto suo. Povero mondo, sempre tartassato, secondo la Bibbia prima era il caos e poi venne la storia. Ma leggendo la storia il caos venne decisamente dopo, anche perché c'è chi si incarica di fare gli sconquassi, come in Bretagna il terribile margravio di Lotaringia, che si presentava in veste di pretendente, ma per dimostrare il suo amore distruggeva sistematicamente il paese della donna amata, mettendo in pericolo la vita stessa di lei. Va bene che si è sempre ingiusti verso chi si ama, ma sospettarlo di volersi impadronire di quell'ubertosa regione è perlomeno legittimo. Lui la spiegava con tante magnifiche ragioni. Ah, le ragioni del più forte sono sempre le più deboli. Vai, rieccomi a sottilizzare. Smettiamola subito, non vorrei che mandasse il cervello alla testa. Dal giorno dell'invasione della Bretagna, molta acqua era passata sotto i ponti, composta principalmente di lacrime. Ed ora eccolo là, davanti alla città assediata, il nobile signore che per vincere passerebbe sul proprio cadavere, rigido in arcione come un teorema, armato di tutto punto, ma il suo più valido scudo era la presunzione, che c'è che è sorda ma purtroppo non è muta, e il gradasso copriva di contumelie i poveri bretoni mentre li trucidava a dozzine. Il genere umano non era proprio il suo genere. Io mi domando, se queste persone hanno un'anima, non vedo perché non dovrebbero averla anche i gatti. Ma il protervo non aveva fatti i conti con Dio, che uscendo dal suo abituale riserbo gli fece dimenticare che bisogna stare molto attenti a chi non ha più nulla da perdere. E un bel giorno gli mandò Gregorio.
Fatti sotto, diato nemico! Io invece non ho nemici, li ho ammazzati tutti! Ti farò pagar cara la vita dei paladini uccisi! Parli come un mercante, non si piange sul sangue versato! Se non ti scanno ch'io sia dannato! Puoi scommetterci! Storie! All'inferno ci va chi ci crede! Ride bene chi muore ultimo! Se non t'uccido, ne va del mio onore! Benissimo, così non perdi niente! Vorrei strapparti il cuore, vile paltoniere! E io vorrei prenderti a calci, ma purtroppo i serpenti non hanno culo! Ti volevo vivo, non perché tu meriti misericordia, ma perché tu ripari alle devastazioni compiute e renda il mal tolto. Non credere che ti ringrazi. La mia audacia stessa ti ha aiutato. Non temere, anima plebea. Avrai il mio riscatto. Un cavaliere della mia fatta varrebbe 10, che dico, 100 verghe d'oro. Ebbene, te ne darò 1000 per umiliarti e per non essere in debito con una donna merce vilissima. Vergogna! Una donna non è una merce! Giusto, infatti non vale niente! Esultate, figli di Bretagna, e la pace finalmente, liberata dall'invasore, la nostra terra potrà rifiorire. Ma quanto è avvenuto oggi mi ha aperto gli occhi. Avevano ragione i miei consiglieri a insistere perché mi scegliessi uno sposo a difesa del ducato. E così, per coronare questo fausto giorno, ho deciso di convolare a nozze con un prode cavaliere. E chi più prode di colui che ha salvato la nostra città? Vieni, Gregorio, prendi la mia mano e sii per sempre il signore di questo ducato e del mio cuore, mio diletto. Sei contento? Cosa provi per me? Vorrei origliare alla porta del tuo cuore, sonderò i tuoi occhi, guardarti è come specchiarmi in acque profonde. Cos'hai che mi incanta? Sei poco più di un fanciullo ed io potrei quasi esserti madre pure. Tutto in te mi è congeniale, lo sguardo, il tratto, persino il disegno della veste. Non importa quanti anni abbiamo, ma come li abbiamo. Dammi la felicità di renderti felice, il mio amore per te nasce ogni giorno. Amarti troppo è semplicemente amarti, è un peccato immortale, così bello che confessarlo sarebbe peccato d'orgoglio. No, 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 il mio amore per te non è cieco, è abbagliato dal suo stesso fuoco. Calendi maggio, qual è il messaggio del cuor fedel del mio bel paggio? Su, su coraggio e rendi omaggio al cuor gemel coi fior di maggio. Ed il più bel vago linguaggio mi sia suggel del tuo servaggio. Se sai esser saggio ne avrai grande vantaggio. Perché un cuor selvaggio si arrende a un mite ostaggio. La cortesia vuol che si dia di lealtà la garanzia. La gelosia e tirannia l'infedeltà gran villania. In verità la mia follia vuol l'amistà, l'idolatria. La tua leggiatria lo tiene in signoria. Succedi, alma mia, d'amore alla magia. Tu sei gagliardo come un leopardo, mi fai timor quando ti guardo. Con il tuo sguardo ogni or maliardo ferisce il cuor d'amore il dardo. Su dimmi allor senza ritardo che questo ardor non è bugiardo. Non è un intingardo, ti ama con riguardo. Su vieni mio bardo, io sono il tuo traguardo.
Ma ora va un poco a svagarti alla caccia, sposo mio, e non ti pesi la breve separazione. Bisogna pur separarsi per potersi poi ritrovare. Maraviglioso, la sua innocenza è più audace della perversione. Più l'amore è nudo, più è caldo. Alla guerra forte come una quercia, alla caccia scattante come un giunco, per me inebriante come l'eleboro. Alla guerra micidiale come la cicuta, alla caccia generoso come il vino, per me dolce come idromele. Alla guerra un leone, alla caccia un segugio, nel mio letto un leopardo, e mi prende arrovesciandomi sul dorso come una tartaruga felice. Anche lui è felice, felice, felice. Perché ridi, stolta? Io non direi che è molto felice, perché allora spesso si rinchiude nei suoi appartamenti a piangere. Piangere, che dici? Sì, sì, l'ho visto dal buco della serratura disperarsi leggendo una tavoletta. Tavoletta? Ritiene in un suo nascondito. Bugiarda! È vero, non sono una bugiarda, eccola. Interrogate il vostro sposo, Madonna, ne sentirete delle belle. No, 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 Gregorio mio adorato, come mai quella tavoletta è in tua mano? Chi te l'ha data? Un amico in disgrazia, vero? È per lui che ti tormenti, vero? Non dirmi che tu è tua. Allora io sono tua madre. No, no, non piangere. Sono io la colpevole. Io che ho veduto senza voler vedere. Io che ho capito senza voler capire. Come posso non aver riconosciuto nel tuo volto il mio e quello del tuo sventurato padre? Come posso non aver riconosciuto nelle tue vesti le stoffe con le quali ti ravvolsi neonato? Avevo dimenticato. La memoria a volte è caritatevole, ma ero così giovane, così confusa. Si capisce quando il cuore brucia, il fumo va al cervello. Dio, Dio, tu hai scritto questa tragedia, ma è a me che tocca recitarla, ahimè. La voce del sangue non mi ha avvertita, ma la voce del sangue è spesso stonata. Ignoravo davvero la verità. La voluttà suprema dell'amore non sta forse nella certezza di fare il male? Oh, soffro disperatamente, ma c'è una dolcezza anche nel dolore. Ora sono di nuovo reietta, colpevole. Il cristianesimo è la religione dell'amore. Allora perché i soli peccati che non perdona sono quelli del cuore? Perché Dio è nemico della passione? Perché non vuole rivali? Oh, vorrei dormire per dimenticare. Il sonno è un prestito che chiediamo alla morte per sopportare la vita. Ma no, no, che dico? Senza memoria non c'è avvenire. Il passato è un uovo rotto, l'avvenire è un uovo ancora da covare. In tanta disperazione, una pallida consolazione mi resta: il pensiero che il nostro corpo e la nostra anima soffrono il medesimo dolore. Ed ora so che dobbiamo lasciarci. Oh mio novello Edipo, per l'ultima volta, Gregorio, dammi la tua mano. No, nemmeno quella. Cominciò così la nostra ambigua unione. D'ora in poi, madre, voi aprirete il palazzo ai lebbrosi e vivrete servendoli umilmente, mentre io andrò ramingo nel mondo in cerca dei più duri castighi. Per la crudel morte di Cristo ognun pianga amaramente. Quando i soldati Cristo pigliaro, d'ogni parte lo circondaro, le belle mani strette legaro, come ladro villanamente. Alla colonna fu spogliato, per tutto il corpo flagellato, d'ogni parte fu insanguinato e battuto ferocemente. Per la crudel morte di Cristo ognun pianga amaramente. Nel suo bel volto gli sputaro e di spine l'incoronaro, facendo beffe lo accusaro che Dio s'è detto falsamente. Tutti gridarono a gran voce: muoia il falso, muoia veloce, sbrigatamente sia posta in croce, perché non turbi tutta la gente. Per la crudel morte di Cristo ognun chiama amaramente. Chi vuole il mondo disprezzare, sempre la morte deve pensare.
La morte fiera e dura e forte rompe e mura e passa a porte, e l'è sì comune sorte che nessun ne può scampare. La morte viene con furore, spoglia l'uomo come ladrone, grassi e satolli fa digiuni e la pelle rimutare. Contro lei non vale ricchezza, sapienza né bellezza, torri, palagi e grandezza tutti li fa abbandonare. Chi vuole il mondo disprezzare sempre la morte deve pensare. Com'è complicato l'uomo quando è una donna. Questa poi, che era già così sentimentale prima di diventare vergine, ha voluto sposarsi per amore e guarda che pasticcio ha combinato. Come tutte, si è lasciata trascinare dalla giovinezza, perché i ragazzi, si sa, hanno lo sguardo tenero, il cuore tenero, le membra tenere, salvo uno che è durissimo, mentre i vecchi hanno tutte le membra dure, salvo uno che è tenero tenero. Molto meglio il matrimonio di convenienza. Adamo ed Eva non si erano scelti, eppure ci hanno felicemente procreati. Oddio, se non si fossero piaciuti. Io poi l'ho già detto, il matrimonio non lo capisco. A volte mi viene fatto di pensare, se Socrate fosse stato scapolo, avrebbe avuto ugualmente la cicuta facile? E poi perché accontentarsi di un libro solo quando si può avere un'intera biblioteca? Per me la provvidenza ha voluto il matrimonio indissolubile perché gli sposi non siano cretini due volte. Così, mentre la duchessa apriva il palazzo ai lebbrosi, dando inizio alla sua missione di carità, Gregorio, tenendo fede alla parola data, andava ramingo e cammina, cammina, arrivò al mare del nord. Era quasi notte e aveva fame. Scorse un povero pescatore. Buon uomo, per l'amor di Dio, fate la carità di un tozzo di pane a un povero pellegrino. L'altro era un castrone che credeva nell'uguaglianza, questa chimera dei bifolchi che esiste solo fra i ricchi. Si arrabbiò moltissimo. L'intolleranza, si sa, abita sempre al piano inferiore, e gli gridò: povero pezzo di imbroglione, guardalo lì come roseo e florido, eh? Quelle manine delicate non hanno mai toccato una zappa, si vede subito che sei un signore in cerca di emozione. Cosa c'è? Il denaro non ti dà la felicità? Eh? Bene, restituiscilo. Mi guardi scandalizzato. Ti sembrerà impossibile che quando io ho fame non suoni un campanellino per fare servire in tavola. Show, show, vattene via, mangia pane a tradimento. Grazie, fratello, di avermi umiliato. Anche questo aiuta la mia espiazione. Ma dimmi, non conosci tu una spelonca solitaria o una rupe in ospitale dove io possa vivere nella più dura penitenza? Ah, è questo che vuoi? Bene, ti prendo in parola, mio bel signorino. C'è giusto appunto qui nel mare uno scoglio desolato. E perché tu non abbia a pentirti dopo un quarto d'ora del tuo capriccio, voglio assicurarti alla roccia con una bella catena. Vedrai che meraviglia. E se schiatti, benissimo, imparerai a stare al mondo. Morire è l'unica cosa che non puoi incaricare la servitù di fare per te. E così fu fatto. Passarono gli anni e la sete, la fame e le intemperie maceravano sempre di più il povero penitente, che sopportava tutto in maniera esemplare. Dopotutto, un anacoreta è uno che ha fatto di virtù necessità, un esibizionista che si è scelto il cielo come spettatore. Intanto a Roma era rimasto vacante il soglio pontificio ed era tutto un pullulare di papi, antipapi e anche di scismi. Purtroppo solo in fatto di denaro siamo tutti della medesima religione. Non si veniva a capo di nulla, perché quando una disputa va per le lunghe vuol dire che tutti hanno torto. Era una vergogna degna di un secondo diluvio se il primo non si fosse rivelato così inefficace. Purtroppo Dio non impara mai dall'esperienza, cioè che il perdono è un nobile invito a ricominciare da capo. Alla fine prevalsero due fazioni
e ognuna elesse il proprio pontefice. Metà dei cristiani parteggiava per l'uno, metà per l'altro, mentre lo Spirito Santo sembrava non voler prendere posizione. I due rivali si combattevano a suon di bolle, decreti e soprattutto reciproche contumelie, come se alzare la voce aumentasse la verità di un'idea. Finché il più sanguigno dei due, in un frenetico di imprecazioni, defunse di botto. I suoi accoliti, furenti per tanta perdita, diedero la caccia per le vie di Roma al pontefice superstite, che fuggendo cadde nel Tevere e annegò. Nella chiesa primitiva avevan calici di coccio e preti d'oro, invece in quei giorni si videro calici d'oro e preti. Eravamo da capo, rispuntarono interessi e consorterie, si sbandierarono argomenti capziosi e faziosi che attirarono grande seguito, perché si sa, le ideologie hanno il vantaggio di dispensare dalle vere idee, finché il Sacro Collegio decise di inviare due fra i più saggi cardinali alla ricerca di un candidato lontano dalla città eterna ormai ridotta a una Babilonia di terz'ordine. C'era ancora speranza, perché l'umanità non è stufa del cristianesimo, ne ha veduto così poco. Cammina, cammina, i due santi prelati arrivarono al Mare del Nord. Sì, riposiamoci un poco, anche perché voglio narrarvi un sogno mirabile che ho fatto stanotte. Ah, anch'io ho fatto un sogno assai emozionante. Figuratevi che mi è apparso l'agnello di Dio. No, anch'io l'ho visto e sapete che cosa m'ha detto? Habemus pontificem, l'hai letto il cielo. Anche a me ha detto così ed ha aggiunto: lo troverai nel Mare del Nord. No, anche a me l'ha detto e ha proseguito: vedrai i sette scogli, di cui sei neri e uno bianco. No, l'ha detto anche a me ed ha concluso: sullo scoglio bianco c'è un eremita. Quello è il prescelto del cielo. Oh, il messaggio è divino. Lo prova il fatto che l'abbiamo ricevuto entrambi. Ehi, pescatore,
sapete se per caso da queste parti un santo eremita fa penitenza su uno scoglio bianco fra sei scogli neri? Ma che? Qui non c'è nessuno scoglio e nessun eremita. Se non lo so io, qui non viene mai nessuno. Figuriamoci poi dei religiosi, gente che per mandarci in paradiso vuole renderci la vita un inferno, che continua a ripeterci: ricordati che devi morire, ricordati che devi morire, come se un giorno non dovessimo constatarlo di persona. Magari voi signori avete le migliori intenzioni, ma prima di salvare l'anima a un disgraziato, conviene offrirgli qualcosa perché si accorga di averla. Ci vuole un zinzino di benessere per praticare la virtù, sicché io me la dico più con l'acqua salata che con l'acqua benedetta. Non che io sia un miscredente, per esserlo bisogna credere a troppe cose ed è faticosissimo, certo. Ogni tanto infrango qualche comandamento, ma allora il vostro Mosè che li infranse tutti e 10 con le tavole ogni cosa quando scese dal Sinai? Certamente non prego. Quelli che fanno troppe moine a nostro Signore hanno l'aria di volergli ungere le ruote. Io mi risparmio la fatica, tanto lui è generoso con noi solo finché non gli domandiamo nulla. Che ci ha dato infine? Che cosa ci ha dato? La vita, bel regalo, Un periodo di tempo che si trascorre dopo essere usciti da un buco prima di rientrare in quell'altro. Bella roba la provvidenza. È quella che fa trovare le mosche al ragno. Ma andate a chiedere il parere delle mosche. No, qui c'è solo da sgobbare ed è toccato a me. C'è chi nasce cavallo e chi nasce carrozza, via. Non è giusto che io debba faticare tanto per guadagnarmi la vita. Ce l'ho già? Vabbè. Bene, che anche i lavori più brutti hanno il loro lato buono. Se facessi il boia, ci sono persone per le quali lavorerei con entusiasmo. E non mi dite che mi sto attirando l'ira di Dio. Bel tipo lui lassù che commette uno dei 7 peccati capitali, ma d'altronde io lo capisco. Che gusto ci sarebbe a essere il Padre Eterno se uno poi dovesse obbedire a tutte le leggi che ha inventato. Al posto suo anch'io me la prenderei comoda. Invece, per cucire insieme il pranzo con la cena, mi debbo dar da fare. A proposito di cena, per mezzo scudo potrei fornirvi del buon pesce pescato apposta per voi. Come? Chiedo troppo? No, monsignore, non sono un ladro, ma anche se fossi un ladro, credete a me, un ladro costa sempre meno di quanto non costino le persone oneste. Vediamo un po'. Una moneta d'oro, grazie, non speravo tanto, mi metto subito all'opera. Pesci su dai flutti, qui correte tutti. Figli argentate, trote iridate. Cefali appetitosi, rombi deliziosi qui da me. Sogliole prelibate, dentici e dorate qui da me. Mentre getto l'amo, supplico e vi chiamo. Agili luci, grassi gattucci, scorfani e capitoni, gamberi e salmoni qui da me. Totano mio diletto, sono qui che aspetto solo te. Non guizzate via, no per cortesia. Finché arborelle, snelle sardelle, vongole delicate, spigole dorate qui da me. Torbidi calamari, polpi straordinari qui da me. Siete voi lamprede, le più ghiotte prede, cernie d'ombrine, vispe sardine, astici ed aragoste sempre ben nascoste qui da me. Saraghitoni, anguille, presto a mille qui da me. Eccolo, che meraviglia, qui c'è da mangiare per 12. Ora ve lo cucino io, monsignori, sentirete che sciccheria. Oh.
anime del purgatorio, che vedo mai quella chiave nel ventre del pesce miracolo. Buoni monsignori, perdono, perdono, vi ho mentito. Esiste la roccia, esiste l'eremita. Ho mentito per celare anche a me stesso il mio imperdonabile errore. Dovete sapere che 17 anni or sono giunse qui un povero pellegrino deciso a fare penitenza. Ma io, pensando che fosse un impostore, lo legai alla roccia con una bella catena che poi chiusi a chiave e gettai la chiave in mare, convinto che non l'avrei rivista mai più. Volevo dargli una lezione. A volte, si sa, è il calcio in culo dello stolto a mettersi sul sentiero della virtù. Una lezione troppo severa, ahimè. Ormai a quest'ora sarà morto, giungete troppo tardi. Ma forse no. Se il cielo ci ha dato questo segno, forse colui che cercate è ancora vivo. Andiamo a vedere. Eccolo! Eccolo, irriconoscibile, ma sano e salvo. Forse, come l'uomo selvatico delle origini, si è cibato di rugianda e di terra. Animo, monsignori, non lo schifate. Vedrete che rifocillandolo si riprenderà, anche se non tornerà bello come prima. Si capisce, in certi casi neppure Dio può fare miracoli. Animo, animo, monsignori, preparatevi alla partenza. Vi attende un bel lungo viaggio. E come si suol dire, buona fortuna! Anche se con quel popò di appoggi che avete lassù al piano di sopra, voi potete farne benissimo a meno! Gloria in cielo e pace in terra, nato il nostro Salvatore. Nato è Cristo glorioso, l'alfa Dio meraviglioso, fatto è uom desideroso, il benigno creatore. Pace in terra sia cantata, gloria in ciel desiderata, la donzella consacrata, partorito è il Salvatore. Gloria in cielo e pace in terra, nato il nostro Salvatore. Il presepe era beato, quei che in cielo è contemplato, bove ciuco l'han scaldato, tutti e due con grande amore, e la mamma col suo canto, piena di Spirito Santo, delle braccia gli fa manto, con grandissimo fervore. Gloria in cielo e pace in terra, nato il nostro Salvatore. E così Gregorio fu papa, ma fu dura convincerlo, perché temeva fosse un tranello del maligno per indurlo al peccato d'orgoglio. Alla fine accettò per umiltà, perché dell'umiltà aveva imparato il valore. Dio stesso fece l'uomo il sesto giorno, perché venendo dopo la pulce nell'ordine della creazione non si desse troppe arie. A convincerlo fu un segno del cielo. Al suo ingresso in Roma tutte le campane della città presero a suonare contemporaneamente senza essere toccate da mano d'uomo. Volle però Gregorio esser chiamato servo dei servi di Dio. Alle stelle non importa sembrare lucciole. Ora il Papa è un idolo al quale baciamo i piedi ma leghiamo le mani, e molti successori di Pietro nel tempo hanno lasciato fare. L'ozio, si sa, è il più economico di tutti i vizi. Mamma mia, se penso che Dio è giusto, tremo per la sorte del papato. Ma via, via, via!
Devo smetterla di far sempre le pulci a tutti. Vedete, amici, un critico è un po' come un eunuco in un harem. Sa come si fa, lo vede fare continuamente, ma non lo può fare personalmente. Gregorio fu fattivo ed energico e il clero si mondò dei suoi interessi terreni, un bel miracolo. Ma altri allietarono il suo pontificato. Grazie alle sue preghiere cessò la pestilenza in Roma e l'arcangelo Michele apparve sulla mole Adriana rinfoderando la spada castigatrice, per cui da tutta la cristianità accorsero i fedeli, sebbene i pellegrinaggi li faccia più la curiosità della devozione. Si dice anche che Gregorio abbia salvato Traiano, imperatore giusto, benché pagano, dal fuoco dell'inferno, la prima grande istituzione cristiana, benemerita tra l'altro, perché se il paradiso ha sempre interessato per la curiosità di vedere se Dio ci guadagna conosciuto di persona, si sa, la salvezza dell'anima stuzzica molto meno e allora, come si dice, un'oncia di paura fa più devoti di 100 prediche, anche se come si è fatto questo inferno non è ben chiaro. Leggi gli antichi testi e trovi inferno pagano, fuoco, inferno cristiano, fuoco, inferno maomettano, fuoco. A stare alle religioni, Dio avrebbe l'anima di un rosticere. Ma per me sono tutte esagerazioni, perché lui lassù di solito non tiene mai il broncio molto a lungo. Comunque Gregorio salvò l'imperatore, come sia andata di preciso non si sa. Chi dice che l'abbia ripescato direttamente dall'inferno? Chi dice che l'imperatore fosse ancora in attesa di giudizio? Infine, molti sostengono che l'abbia richiamato in vita per dargli tempo di convertirsi prima di convogliarlo lassù. Una cosa è certa, dopo il salvamento, una voce dal cielo esclamò: Gregorio, per questa volta ho accolto la tua preghiera, ma guardati d'ora innanzi dall'impicciarti dei trapassati, il che dimostra che anche in paradiso la pazienza ha un limite. Gregorio fu un grande confessore, giungeva al suo soglio dei penitenti con l'animo veramente contrito, smentendo così i curati di campagna che sostengono che i fedeli confessano i peccati vecchi per fare posto ai nuovi, finché un giorno giunse una dama, esangue, malinconica, bellissima, una lieta eccezione, visto che di solito Dio si becca le donne che gli uomini hanno rifiutato. Beneditemi, santità, giungo a voi dalla lontana Bretagna, perché ho commesso un peccato così terribile che voi solo potete assolvermi. Piangete, Madonna, attraverso le lacrime si vede meglio il cielo. Illuminatemi, vi prego, poiché si arriva apprendisti ad ogni stagione della vita. Coraggio, Madonna, dentro di noi c'è un angelo che dobbiamo custodire. Ebbene, con mio fratello ho generato un figlio e di questo figlio sono stata sposa ignara, ma non per questo meno colpevole giungo a voi. Dopo una vita di macerazione e sofferenza, anche il mio sposo e figlio è partito in cerca d'espiazione, ma non so neanche se viva ancora. Coraggio, Madonna, egli vive. Cielo ti ringrazio. E dov'è? Non lontano, anzi vicino, molto vicino. Sono io, madre. Somma carità del cielo, figlio, ringrazia con me il Signore che ha voluto riunirci, dimostrando così di averci concesso il suo perdono. Ma veramente, madre, non mi avevate riconosciuto. Io? Ma io ti riconosco sempre. E come avrete capito, questa mirifica e sgomentevole storia dimostra una volta di più che a suo marcio dispetto spesso persino il diavolo lavora a maggior gloria di Dio. Se ben faccio tanto orror, ignorare cose il mal, cose il mal, è sovente un grave error, che può esserti fatal, dovrei guardarlo in viso, sol così di per di cose mai capirai e vedrai che se l'affronterai vincerai. Thank you.
penso il mal come il velen. Il velen, quando in grande quantità, quantità, l'uomo in un battibalen, un balen, totalmente niente era, ma un pizzico soltanto, lì per di può curar, rinforzar, risanar, e al fine il bene far trionfar. Sulla virtù di lassù e non temiamo più Belzebù. Come in questo spettacolo vi ho fatto vedere molti animali, allegorici e no, terminerò con delle storielle di animali. Quando venne l'inverno, la cicala andò dalla formica a chiedere un po' di grano. Ma perché fannullona durante tutta l'estate non hai messo da parte qualche chiccolino? Come no? Avevo fatto una bella provvista, ma mi ci sono entrate dentro quelle schifose delle formiche e mi è toccato buttar via ogni cosa. Un uomo aveva tolto una spina dalla zampa di un leone. Qualche tempo dopo si ritrovarono entrambi nell'arena. «Fermi!» fece il leone ai suoi colleghi. «Non lo mangiate! Non vedete, questo è l'uomo che mi ha levato la spina dalla zampa!» E così le bestiacce se ne andarono e lasciarono il leone insieme al suo benefattore, vero? Certo, così se lo mangiò tutto lui. Un uomo aveva catturata un'aquila. Le tarpò le ali e la mise nel pollaio tra le galline. Oh, poverina, chissà che umiliazione. Al contrario, come aquila era molto comune, come pollo era molto distinta. Un cane passava un fiume, vedendo la propria immagine riflessa dell'acqua, la scambiò per un nemico e si tuffò. Poveretto, annegò. No, tornò su con un pezzo di carne caduto al macellaio. Un leone aveva catturato un topolino. Ti prego, leone, non mi mangiare. Vedrai, un giorno ti ricompenserò. Quando i cacciatori presero il leone e lo legarono stretto stretto con le corde, il topolino riconoscente rosicchiò tutte le corde? No, gli rosicchiò tutta la coda. Un lupo passava sotto una finestra e udì una mamma che sgridava il suo bambino: se fai i capricci ti butto giù e il lupo ti mangia. Allora il lupo si mise a aspettare. Aspetta. L'attesa del malvagio andò delusa? No, alla sera tornò il babbo ubriaco e oltre il bambino buttò giù anche la mamma. Una brevissima poesia di Tommaso Landolfi. L'agricoltore seduto sopra il mulo pensava triste: le fave sono in calo. Lo spettacolo che avete veduto si potrebbe anche intitolare L'educazione sentimentale di un personaggio del Medioevo. Ora vi racconterò la mia, che è avvenuta negli anni 50, alla metà di questo secolo, quando tingersi i capelli biondi, parlare al femminile e inseguire i marinai era ritenuto altamente riprovevole. Arbasino ha fatto una filastrocca musicata dal maestro Carpi, seguendo la flotta.
Ossigenarsi a Taranto è stato il primo errore, l'ho fatto per amore di un incrociatore, ma sono finita su un rimorchiatore. Andare a bordo ad Augusta è stato un altro sbaglio, io che non sono robusta mi ha vista l'ammiraglio, ha preso la frusta, m'ha fatto anche un taglio. Speravo tanto alla Spezia poter dormire in caserma, invece per un'inezia la Trus mi vien giù dai calzoni, in faccia ai piantoni, quindi niente in terra ferma. Nemmeno a Livorno è stato un buon soggiorno, da prima erano tutti l'intorno, buongiorno, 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 ma quando mi han vista in divisa mi hanno messa sul treno per Pisa. Che brutto, ho provato di tutto, la lega navale, la corte marziale, la nave ospedale, il porto canale, il caccia maestrale, ma senza frutto. Poi siccome facevo la iena, durante la libera uscita mi han sbattuta in quarantena e mi trovo alla Maddalena pentita. Erano gli anni del boom, quando anche i più poveri che andavano in automobile utilitaria sognavano le grandi macchine internazionali. Flaiano diceva che la ricchezza conduce all'indecisione e ha fatto una specie di litanie, non quelle della Madonna, ma una serie di tutti i nomi delle macchine di allora. Musica del maestro Turchi, vai! Milady, monseigneur, milord, sir, veranda belvedere, oh yes, ambassador, Rivoli, Tivoli, Floride, Clare, grandeur, grand Dieu, grand Dieu, grandeur, grandeur, grand Dieu, tendeur, au commandant, converti, convertible, caravan, California, invertible, o capitaine, capri, corsair, metropolitain, peut-être, maybe, régent Saint-Pierre, frégate, roi, corniche, mais oui, zephyr, esquire, riviera, luxurial, riche, de riche, très riche, extra, très riche, luxarius, de luxe. Deluxe, luxurious, luxurious, deluxe. Lux, lux, perpetual. Amalfi, Portofino, Queen Sultan, California, Monte Carlo, o Manhattan, Biarritz, Deauville, o Skyline, Cancan, chi lo sa, chi lo sa. Intanto la nascente televisione continuava invece a proporci una sorta di destino piccolo borghese e papalino. Un giorno l'amore più vero e sincero hai trovato, e come in un sogno col cuore tu il cielo hai sfiorato. Poi gli angeli han fatto con le ali dal cielo una scala, e lungo la scala
qualcuno cammina da te. Qualcuno cammina e va e va e va, e già una manina ti fa son qua son qua, e sboccia da un ciglio vermiglio tuo figlio, ma come di già. E il bimbo cammina e va e va e va, ginnasio, liceo, poi l'università, e un giorno vuol dirti qualcosa, oh, si sposa di già. Poi già cavaliere tu, poi già in pensione tu. Qualcuno cammina in un giardino d'or, un vecchio e un bambino che giocano tra loro, e mentre una rosa si sfoglia, germoglia un fior. Catena di rose, di spine di rose. Non vi meravigliate se ora vi faccio vedere un nuovo stranissimo frate vestito di un insolito colore. Un frate tutto rosso, nella veste, nei capelli, negli occhi, solo le guance a bianche, dirvi di più non posso. Un rigido, inflessibile frate che va senza guardare. Che bella veste, tutta rossa, come gli scende bene, in grandissime piegune, lungo la bella persona, che nel diritto andare per nulla si scompone. Chi lo dice un bellissimo frate, chi lo dice un bruttissimo frate, chi lo dice un frate alla moda, chi lo dice fuori di moda, chi un frate con la coda, qual nome è il frate rosso, qual nome, che forse non avrebbe un nome, o come, un frate senza nome. Statemi bene a sentire, non mi dovete contraddire, non mi dovete poi dire che questo è il frate dell'avvenire, quello dell'avvenire d'un altro colore. Come strano vedere tra le colonne bianche di un tempio lentamente andare con maestà sul marmoreo scalino di un altare, inginocchiarsi senza gravità un frate rosso. Le beghine non ne perdono un gesto, lento o lesto, dal principio alla fine, dubitosa, Olga Rocco, un frate rosso, un frate rosso, crederlo non posso. Contegnosa, contessa Ceperelli, frate rosso, se ti guardo, più non posso il mio sguardo riposare sull'altare. Astiosa, Marcella Tosellini, quando il frate fa te dè, prima a lei e dopo a me, perché, perché? Piccosa, Giacomina Barbero, frate rosso, frate rosso, frate rosso, frate rosso. Tignosa, Clelia Merlo, frate, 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 rosso, rosso, rosso. Spasimosa, Violetta Tucci Pasci, bellettissimo frate rosso, tu stai dinanzi all'altare e un sole si viene a posare, che ti vien tutto addosso. Sospettosa, Melanilla Bisch, il frate rosso dice la messa, perché dice la messa? Il frate rosso non ci confessa, perché non ci confessa? Le beghine del Novecento irrompono per un momento, collettiva, bell'occhio plebe, tu ci induci, tu ci conduci, tu ci produci. Totalitaria, Wanda Nardes, te, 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 sempre te, solo te, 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 te. Dinamica, Tatiana Vongi, fra tum, tem, bum, ro, zoom, uzz. Aerea, Liliana Mengs. Aerodinamica, Marisa Weiss. Brrr, trrr, trrr. Il canto fermo, frate rosso. Nel momento della comunione si inginocchiano tutte le persone. Aldo Palazzeschi.